Musica Ogni medaglia ci parla di sofferenza e di volontà, testimonia un sogno di libertà. Ci porta a pensare che questa nostra patria dobbiamo amare. E allora sentiamo il ricordo di ogni ragazzo soldato, ci invita alla festa perché di tutto la pace è quel tanto che resta. Noi siamo solo dei bambini, forse ancora un po' piccini, ma pace per tutti vogliamo e quindi non ci arrendiamo. Lo saremo a mani nude, con amore urleremo vogliamo pace, non ci fermeremo finché pace nel mondo avremo. La 157 che eravamo al momento dell'attacco, siamo tornati in 32 e io ero tra i fortunati. Vedevo i miei compagni cadere come tessere del domino in fila, orribile. Ti regalo la mia gioia e la fortuna di una giornata come la mia. Con amore non con odio, con pace non con guerra ti chiedo. Non hai paura? Con tanto affetto e amicizia ti regalo il mio sorriso. Mi rivolgo a te che sei un bambino come me. Con pazienza e speranza la guerra sparirà, la pace apparirà perché ogni vita valga quanto la mia. Filastrocca per la pace Filastrocca per la pace, a noi la guerra non piace, pacifisti noi siamo e la guerra non vogliamo. Viva la pace, abbasso la guerra, tutti insieme difendiamo la nostra terra. La pace regnerà e la guerra se ne andrà. Vogliamo la pace in tutto il mondo, vogliamo la pace che è bontà e in ogni cuore resterà. Quattro anni, quattro anni sono bastati per far arrossare il risonzo di sangue innocente per un crimine di cui lui è testimone silenzioso. Quattro anni sono bastati per far riempire di lacrime i fiumi e far riecheggiare tra i monti le grida strazzanti dei milioni di caduti. Quattro anni sono bastati per sotterrare un'intera generazione sotto il fango viscido, ghiacciato dai taglienti venti orientali. Quattro anni sono bastati per capire che la guerra serve solo a riempire il cuore di dolore. La realtà della guerra, l'angosciante variegato di dolori, nascosti sotto il petto di un uomo, ormai solo, affamato, afflitto, impaurito, senza più alcun coraggio, tu, assassino per la patria, per divinità e non ti accorgi del fucile puntata alla tua tempia. Ben.